Voi ve ne siete andato, come suol dirsi, all'altro mondo, il vuoto. Volate fendendo le stelle, senza un acconto, senza ribagioni. Sobrietà. No, Jejeanin, questo non è di leggo. In gola un groppo di pena, non un ghigno. Vedo che con la mano recisa esitando, ondolate il sacco delle vostre ossa. Smettetela, cessate, siete matto? No, lasciarsi imbiancare le guance dal gesso mortale. Proprio voi, che sapevate sbizzarrirvi come nessun altro a questo mondo. Perché? A che scopo? L'incertezza ha provocato scompiglio. I critici borbottano. Le cause sono queste e quelle, e spesso lo scarso affratellamento per effetto della molta birra e del molto vino. Si dice che se aveste sostituito la bohème con la classe, la classe avrebbe influito su di voi. E non vi sareste più accapigliato. Già, come se la classe spegnesse la sete col quass. La classe, anche lei non scherza nel bere. Si dice che a mettervi accanto qualcuno di Napostù, sareste diventato assai più bravo nel contenuto. Voi avreste scritto al giorno centinaia di versi stucchevoli e lungagginosi, come Doronin. Ma, a parer mio, se si fosse avverata una tale incongruenza, vi sareste soppresso ancora prima. Meglio infatti morire di vodka che di tedio. A noi non sveleranno i motivi della perdita, né il cappio, né il temperino. Forse ci fosse stato inchiostro, all'Angleterre non avreste avuto ragione di tagliarvi le vene. Gli epigoni si rallegrarono. Imitiamolo. Ma poco mancò che un drappello di loro non facesse di sé giustizia. Perché aumentare il numero dei suicidi? Meglio accrescere la produzione di inchiostro. Ora, per sempre, la lingua è chiusa fra i denti. È inopportuno e penoso coltivare misteri. Il popolo, creatore del linguaggio, ha perduto un reboante sbornione apprendista. E c'è già chi porta rottami diversi in suffragio da precedenti esecue, quasi senza rifarli. E il tumulo conficcano pali di ottuse rime. E' così che bisogna onorare un poeta. Per voi non è stato sinora fuso alcun monumento. Dov'è il bronzo squillante o il granito a faccette? E già i cancelli della memoria, poco per volta, hanno ammucchiato le ciarpe delle dediche e delle ricordanze. Il vostro nome nei fazzolettini è moccicato. Sobinov sbava la vostra parola e canticchia sotto una bettullina stenta. Oh, amico mio, né un motto né un sospir. Poter discorrere altrimenti con questo Leonid Loengrinitz. Potersi qui levare, tonanti a taccabrighe. Non vi permetto di cincischiare i miei versi. Poterli assordare con un fischio a tre dita contro la nonna e Dio, la madre e l'anima. Perché si disperda l'inetta marmaglia, confiando come vele il nuvolo di giacche. Perché alla spicciola Kogan se la batta, storpiando i passanti con le picche dei baffi. Finora il canagliume si è poco diradato. Molto è il lavoro, occorre fare in tempo. Bisogna dapprima trasformare la vita e trasformata si potrà esaltarla. Quest'epoca è difficiletta per la penna. Ma, ditemi voi, sciancati e sciancate, dove, quando, il grande si è scelto una strada più battuta e più facile. La parola è un condottiero della forza umana. Marsch! Che il tempo esploda dietro a noi, come una selva di proiettili. Ai vecchi giorni il vento riporti solo un garbuglio di capelli. Per allegria, il pianeta nostro è poco attrezzato. Bisogna strappare la gioia ai giorni futuri. In questa vita non è difficile morire. Vivere è di gran lunga più difficile. Non è difficile. Non è difficile. Grazie.